Scala mobile Mi buttala Un binario qualunque Il 5, il 6 E se ci fosse il 7 Dico di te E a te che parlo Ancona Fedele, ti ho seguita nel tuo svolgerti Dalla spiaggia educata, rastrellata Ai tremuli ombrelloni di famiglia Alle alga, ai massi Ai denti marci delle palafitte E tu così mi tratti Nel mio petto vibrava la fatica Del treno che conquista la stazione Va bene Prenderò la scala mobile Su cui mia madre ha creduto finire Acquisterò un biglietto per la R E cioè Recanati, capolinea E lì si allarga il cuore E poi Si stringe Gli Lecnic A A A A A A A B Grazie.